Io una volta non ero così, li avevo tanti amici, ho anche studiato, poi sono cominciati i disturbi, ma non era colpa mia, hanno tentato anche di curarmi, mi hanno portato in ospedale ma non c'è stato niente da fare, non ero violento, non avevo mai fatto male a nessuno, guardo come mi sono ridotto, ho cominciato a bere e sono diventato un vecchio barbone perché bevevo? Per non soffrire, io ho dieci anni di asfalto, gli altri pensano che io non capisco, ma io capisco tutto e a volte sento di capire gli altri anche dello sguardo, non mi ricordo lo sguardo di mia madre che si vergognava di me pensavo che era il frutto del suo amore, anche io incominciavo a pensare alle mie sventure e mi merito la mia sofferenza perché si è morto, così se ne è andato un bel vecchio barbone che stava in strada perché credeva veramente a Dio, all'angelo, e si credeva che era sceso un angelo del cielo che veniva a prendere grazie a tutti